Buongiorno e come sempre ben ritrovati con Ore 13, siamo in diretta, buon venerdì a tutti quanti. 049 4906 054 se volete intervenire oggi, perché oggi parliamo di un argomento che è molto importante, che può riguardare in un certo senso tutti, perché parliamo di malattie, di patologie che spesso sono silenti e quindi faremo anche prevenzione, vi aiuteremo magari a capire se ci sono dei piccoli segnali, se ci sono dei piccoli sintomi. Parleremo delle malattie renali, ci chiederemo quali sono le cure, come si possano prevenirle. Abbiamo il piacere di avere in studio con noi Edgardo Contato, direttore sanitario del ULSS 5 Polesana. Ben ritrovato di sicuro, perché insomma, sì, ci vediamo, direttore? Ci vediamo, esatto. Sì. E il piacere di avere in studio con noi Fulvio Fiorini, direttore dell'unità operativa complessa di nefrologia e di dialisi dell'ULSS 5 Polesana. Benvenuto. Scusate, ma in diretta capita anche questo. Allora, malattie renali, sono 830, scusate, devo bere un bicchiere d'acqua perché mi è dato per traverso qualcosa. Allora, sono 830.000 morti all'anno nel mondo per malattie del rene e delle vie urinarie, 1.800.000 pazienti che sono al quinto stadio di malattia renale, 500 milioni di pazienti nel mondo che soffrono di malattie renali al primo stadio. E in Italia si calcola 4-5 milioni di persone che comunque hanno patologie di questo tipo, hanno insufficienza renale più o meno grave, e pensate 50.000 persone che sono dializzate. Nel 2017 abbiamo avuto 2.144 trapianti e 2.072 trapianti nel 2016. E allora, direttore, parliamo di malattie che spesso sono silenti e quindi con questa trasmissione faremo prevenzione soprattutto anche. Sì, è un altro di quei problemi che cerchiamo di portare all'attenzione della nostra comunità, della comunità degli ascoltatori di Antena 3, e quindi cerchiamo di dare un attimo quelle delucidazioni necessarie per affrontare un percorso che, diciamo, nella fase più conosciuta è estremamente importante, impegnativo, direi anche quasi drammatico per la persona, perché la patologia renale noi spesso, anzi direi che quasi sempre, la identifichiamo con la dialisi ed è lo sbocco finale. Con il dottor Fiorini affronteremo tutte quelle fasi in questa trasmissione che riguardano anche il esordio della malattia nella fase più eclatante. Per quanto riguarda la nostra realtà, la realtà polesana, la dialisi è un aspetto estremamente importante che è stato posto all'attenzione dell'azienda, e questa direzione ha affrontato il problema appena preso a mano la direzione dell'azienda polesana. Anche voi fate dei bei numeri, direttore, perché sì, adesso non abbiamo ancora fatto parlare il direttore Fiorini, però fiora all'occhiello perché c'è la specialità da voi. Noi abbiamo la specialità, però il ragionamento che volevo fare è un aggancio a quelli che sono gli aspetti anche umani di questa malattia. Noi abbiamo a che fare con le persone dializzate che sono attaccate a una macchina, vivono con il supporto di una macchina per 3-4 giorni alla settimana. L'intervento che deve fare un'azienda seria, come ritengo sia l'azienda polesana, è quello di dare dignità a queste persone. Il problema che abbiamo, la dico proprio in maniera diretta, il problema che abbiamo affrontato appena preso in consegna questa azienda è stato proprio il cercare di dare dignità alle persone che sono in dialisi, perché la situazione che abbiamo trovato, ritengo, non era veramente all'onore della nostra regione, che è una regione assolutamente all'avanguardia, soprattutto per l'attenzione alla persona. E in questo indirizzo, con questo indirizzo noi ci siamo orientati, e appunto la regione ha capito le nostre esigenze e ci ha aiutato a dare dignità alle persone che vengono poste in dialisi a Rovigo.
Vi assicuro che poi magari ci sarà poi vedremo anche il forte... prima e il dopo, ma tra l'altro la cosa che fa riflettere è che poi c'è stata la presa in consegna di una vecchia dialisi con la trasformazione in una nuova dialisi, Esatto. ma c'è stata anche l'attenzione anche alle cose che magari diamo un po' per scontato, agli arredi. Agli il arredi, bello, ma... perché comunque in un momento un po' difficile anche l'occhio vuole la sua parte. Ritengo che una persona che deve stare lì e ad aspettare che la macchina faccia il proprio lavoro, noi dobbiamo dare il meglio che tecnologicamente possiamo dare, ma anche in condizioni di comfort che siano accettabili. Per questo l'attenzione alla persona per noi vale anche questo. Su Adria e su Trecenta, dove abbiamo gli altri 2 ospedali dove c'è la dialisi, le persone trovano un ambiente anche confortevole. A Rovigo le cose non erano del tutto così. Dopo le vedremo le immagini. E quindi qui ringrazio la Regione che ci ha ascoltato, ci ha seguito, ci ha supportato e ci ha messo in condizione di dare dignità a questa gente. Allora, andiamo al nostro Fulvio Fiorini, ricordiamolo, direttore dell'unità operativa complessa di nefrologia e dialisi dell'US 5 Polesana, intanto stiamo parlando dei signori reni, perché altrimenti non ci veniamo a capo. Allora, parliamo di questi filtri, lavatrici, chiamiamoli così, perché nell'immaginario collettivo forse ci viene un po' più semplice. E intanto, direttore, dove sono? Perché nel mistero occulto del nostro corpo alle volte ci dimentichiamo dove abbiamo alcuni organi molto importanti. Beh, i reni notoriamente sono 2, salvo che dal punto di vista della natività ci sia un rene solo, ma si può vivere tranquillamente con un rene solo, e sono a livello addominale alto, quindi diciamo sono a livello dell'inizio delle costole. Sono posteriori e diciamo il brutto di questi organi è che quando si ammalano cronicamente non danno segni di malattia. Sono ingannatori. Non danno segni di malattia, e quindi, come diceva giustamente il direttore prima, molte volte abbiamo pazienti, e me è successo recentemente un paziente che è capitato in ambulatorio, un ragazzo oltretutto di una quarantina d'anni, quindi giovane, che purtroppo non aveva fatto nessun tipo di diagnosi precoce e il giorno dopo l'abbiamo dovuto sottoporre alla dialisi. Adesso è ovviamente già in terapia per fare dialisi a casa, che è un tipo di terapia molto più idonea, dove il malato vive meglio la malattia, perché ovviamente a casa propria è in un ambiente sicuramente più idoneo, e poi faremo tutte le pratiche per inserirlo quanto prima di sta trapianto. Allora, questi reni lavorano 7 giorni su 7, 24 ore su 24 ore, che cosa fanno? Cioè hanno una funzione di regolazione dell'equilibrio idrico-salino, producono anche degli ormoni, cioè non è che sono lì e basta, no, così. Sono degli organi abbastanza complessi. La funzione più comune che hanno, più conosciuta, è quella di depurativa, di eliminazione. Sarà colpa della pubblicità dell'acqua, direttore, che ci stanno... L'acqua è sicuramente importantissima, perché il nostro corpo è fatto dal 60% di acqua, quindi per le donne un po' meno, 55% perché la donna è geneticamente un pochettino più grassa, forti, ma questo per motivi fisiologici, eccolo. Esatto. E anche di bellezza, se vogliamo. Ribadisco, gli reni eliminano tossine, eliminano acqua, mantengono il metabolismo idroelettrolitico, ma sono organi anche che attivano ormoni, producono ormoni, partecipano attivamente al metabolismo degli zuccheri, delle proteine e dei grassi. Quindi quando siamo alle reni purtroppo si assiste a tutta una serie di problemi conseguenti, tipo l'anemizzazione, perché l'eritropoietina, che è un ormone famoso purtroppo per il doping con cui è stato erroneamente e in maniera distorsiva utilizzato, viene prodotta da rene. Quindi praticamente tutti gli ammalati nefropatici che vanno in dialisi poi devono sottoporsi a terapia anche 3 volte a settimana, 1 volta a settimana, dipende dal malato, con l'eritropoietina, per mantenere uno stato diciamo pressoché normale, non proprio ma quasi normale, per quanto riguarda i valori di globuli rossi nel sangue. Ricordiamoci che prima dell'eritropoietina i malati venivano trasfusi, quindi c'erano una serie di malattie post-trasfusionali, tipo le malattie epatitiche, che comportavano ulteriori complicanze. A oggi le abbiamo praticamente debellate, quindi diciamo che anche dal punto di vista della farmacologia ci sono stati grossissimi passi avanti. Senta, dicevamo, lo dice anche lei, no? Il problema di queste patologie silenti ci se ne accorge solo se si fa per caso magari un controllo, perché si arriva ad avere al primo stadio di malattia, cioè ci sono dei sintomi. Lei sa, in Italia abbiamo il 70% dei pazienti, delle persone con malattie renali, che però sono al primo stadio, però ancora non si sottopongono, diciamo, non seguono il proprio nefrologo, cioè c'è questo problema anche di
convincere e di far capire l'importanza di essere seguiti, perché il buon paziente deve anche seguire quelle che sono le indicazioni del medico. Riscontra anche lei questo problema? Siamo un po' recidivi su questo, cioè sono passate benissimo campagne sul cuore piuttosto che sul cancro del seno, ma sul rene questi oscuri organi che vengono ricordati il 10 marzo, no. Perché? Allora, intanto probabilmente abbiamo problemi di comunicazione con i pazienti, problemi di comunicazione anche con i medici di medicina generale. È chiaro che la gestione dei pazienti nefropatici, considerando che ad esempio nella nostra realtà, nell'azienda 5 Polesana, il numero di malati nefropatici stimato è di 40.000, quindi è impossibile che 8 nefrologi riescano a gestire 40.000 pazienti, quindi ci deve essere una gestione integrata che passa attraverso la medicina generale. Questo l'abbiamo già impostato da un paio d'anni e stiamo lavorando appunto per creare al meglio una rete gestionale, una rete integrata sul paziente nefropatico che coinvolga sia la medicina territoriale che gli ospedali, però nei casi ovviamente più gravi e più avanzati. Ci deve essere uno scambio continuo di informazioni e di gestione dei pazienti. Direi che sono tipologie di gestione del paziente che devono diventare sempre più comuni, perché poi i pazienti che sono nefropatici non hanno solo la nefropatia, come dicevo prima, sono anche pazienti che vanno incontro a anemia, sono pazienti ipertesi, sono pazienti che vengono complicati dal diabete. Il diabete è una delle cause più importanti di nefropatia, e poi sono pazienti che hanno una incidenza molto alta di quelli che noi chiamiamo fattori comorbidi, quindi patologie concomitanti, che sono fondamentalmente la cardiopatia, la pneumopatia e quant'altro. Consideriamo che i pazienti nefropatici muoiono non più, i pazienti in dialisi ad esempio non muoiono più per problemi renali, ma muoiono per problemi cardiovascolari, quindi tutto quello che ne consegue dall'infarto all'ictus alla demenza. Senta, abbiamo aperto un po', io tra la tosse che ho respirato qualcosa, però voglio ribadire, ci sono tra i 4 e i 5 milioni di soggetti che soffrono di queste malattie e sono praticamente tantissimi, rapportati ai 60 milioni di italiani. Se vogliamo essere molto utili oggi a casa, quali indicazioni possiamo dare? Perché poi ci sono solamente 2 semplici esami che intanto si possono richiedere al proprio medico di base se per caso ci passa per la testa che abbiamo qualche problema. Quali sono, direttore? Allora, l'esame che ci dice lo stato di funzione dei reni è la creatininemia. La creatininemia è l'esame che ci permette di valutare la funzione dei reni in maniera non precisa ma sicuramente molto molto valida. Quindi direi che tutti i soggetti dovrebbero una volta all'anno, una volta negli anni, fare un minimo di esami per valutare il loro stato di salute, perché la prevenzione ovviamente è la prima cosa che dobbiamo fare, prima di avere una malattia dobbiamo prevenirla, e quindi nel minimo numero di esami da fare, che possiamo grossamente dire una decina, 12 esami all'anno, la creatininemia deve esserci perché ovviamente ci dà lo stato di salute dei reni. E allora avete capito quanto è semplice, insomma, andate al medico di base, magari richiedete un controllo e poi il dottore ci ha dato un'indicazione 10-12 esami all'anno per insomma, fare uno screening buono, ottimale. 049 49 06 054, parliamo delle malattie renali, se avete dei dubbi, delle perplessità, avete un risultato che non vi torna, abbiamo qui a disposizione Fulvio Fiorini, direttore dell'unità operativa complessa di nefrologia e dialisi dell'US 5 Polesana, e il dottor Edgardo Contato, direttore sanitario dell'US 5 Polesana. Noi torniamo dopo la pubblicità. A dopo. Eccoci qui ancora in diretta, 049 4906 054, se volete fare delle domande abbiamo il nostro direttore della nefrologia e della dialisi, abbiamo il nostro direttore sanitario, abbiamo Fulvio Fiorini e Edgardo Contato. Avete qualche perplessità, qualche dubbio, avete fatto un esame e insomma volete saperne un po' di più, siete preoccupati perché magari il medico vi ha segnalato un esame in più da fare, una diagnostica per immagine, beh insomma abbiamo i nostri esperti a disposizione. Allora, prima abbiamo fatto una premessa su quanto sia importante anche il bello nel momento nel quale una persona per 3-4 volte alla settimana debba stare attaccata ad un macchinario che, mettiamola così in maniera semplice, ripulisca il sangue dalle scorie, da quello che
purtroppo è la funzione dei reni che i reni non riescono più a fare. Allora adesso con i colleghi della regia vediamo le immagini di un prima e di un dopo. Direttore Contato, sì. Bisogna anche avere coraggio nel decidere di fare un cambiamento e soprattutto nel decidere insomma di operare un reparto così complesso come questo qui della dialisi, della nefrologia. Allora ecco. Sì, noi queste scelte le abbiamo fatte. Questi diciamo sono una stanza. Questi sono i locali nuovi come li abbiamo attrezzati, dove c'è un comfort significativo per quanto riguarda i pazienti, degli spazi adeguati, e queste sono le tecnologie che mettiamo a disposizione. Lì il sangue viene, diciamo, lavato, e quelli che avete visto appena adesso sono le scorte di acqua non bisogna mai rimanere senza. Che tra l'altro l'acqua diventa un medicinale in questa modalità, è la situazione precedente, si capisce perfettamente come erano i locali, i pazienti erano un po' più buio, un po' più triste, no? Triste, e sicuramente non c'è quel comfort che oggi cerchiamo di dare. Il nostro lavoro naturalmente punta all'attenzione del paziente, fatta sia in termini strutturali, tecnologici, ma soprattutto professionali, e qui abbiamo anche come azienda la fortuna di avere degli ottimi professionisti Avete la Scuola Nazionale come il dottor Fiorini, e con tutti i suoi rapporti. Lo pagate bene, perché poi magari va via. Ma penso si trovi anche bene, perché nei nostri rapporti, che non sempre sono così gioviali, diciamo, siamo abituati a dirci le cose per quello che sono, nell'interesse di quello che è l'utente. Ecco. Lì ci sta sia la tecnologia, la professionalità, ma anche i percorsi. Una delle attenzioni che sta dando la nostra azienda è anche cercare di rendere meno impattante la dialisi. Sulla vita di una persona. Sulla vita della persona. Allora io la fermo un secondo, allora poi ci dirà come è meno impattante, ma pure sulla vita dei turisti, perché siete veramente grandiosi. Pronto, buongiorno, buon venerdì. Buongiorno. Prego. La televisione è alta, il televisore per l'esattezza, lo deve abbassare, se no ci sentiamo come sulla luna. Eccoci, mi dica tutto, Va buongiorno. bene così? Sì, dica tutto, buongiorno. Buongiorno, volevo chiedere, mi è stata diagnosticata una ciste a rene, un po' tipo come un'arancia di liquido, no? Ecco, di circa 8-10 centimetri. Volevo sapere le cause che possono provocare questa ciste e come potrei curarla. Ecco. Scusi un secondo signora, ha bisogno di qualche indicazione, direttore, sull'età? No? No. Allora, signora, stia collegata con noi, le facciamo dare una risposta appena terminato il nostro direttore Contato. Intanto grazie per aver chiamato, in bocca al lupo. 049 49 06 054. Allora, Contato, abbiamo detto quanto è importante umanizzare anche questo servizio. Esatto. Adesso noi abbiamo sistemato, direi così, la tecnologia e la competenza, perché su queste stiamo lavorando e abbiamo ottenuto dei buoni risultati. Nell'ottica dell'umanizzazione noi dobbiamo anche rendere meno impattante questa pratica, e il puntare alla diagnosi peritoneale, che è meno impattante, è fatta a domicilio, e anche all'emodialisi a domicilio. Però non tutti i soggetti magari sono candidabili. Noi cerchiamo di valutare, lo fa il dottor Fiorini, di valutare quali sono le condizioni, anche la compliance del paziente nel poter affrontare questa pratica, ed è logico che anziché spostarsi, stare in ospedale, fare o l'emodialisi o la dialisi peritoneale è sicuramente un qualche cosa, e noi soprattutto in questo periodo stiamo lavorando per portare a casa questo tipo di servizio. Eppure poi quello turistico, perché la gente ammalata va in vacanza, e ricordo che in Italia, la foto è questa, il 90% dei pazienti viene trattato in ospedale con metodica extracorporea e il 10% a casa con metodica peritoneale. Senta, rispondiamo a questa signora che ci ha telefonato. Intanto ricordo 049
349 49 0654. Se avete delle domande, dei quesiti. Allora, questa signora ha detto che le hanno diagnosticato una ciste liquida, se non ho capito male, grande come un arancio, non proprio piccola. Allora dice: cosa devo fare? Allora risponda la nostra telespettatrice. Allora, se la cisti è una cisti semplice, è una cisti assolutamente benigna, che a meno che in rari casi non dà nessun tipo di problema, al massimo può dare qualche sensazione di pesantezza. Sono lesioni, si chiamano lesioni spazio occupanti in termine medico, che non danno nessun tipo di problema, quindi un paziente le ha, le conosce e le tiene. Cioè, chiaro, le deve monitorare? Allora, se è una lesione benigna, se una cisti semplice non andrebbe neanche monitorata, quanto si dice in letteratura. È chiaro che se è una cisti che incomincia ad avere delle atipie va monitorata. Tradotto perché atipia noi che stiamo dire, mangiando, allora, scolando la pasta. No, un'atipia vuol dire che è una cisti che non è perfettamente regolare nella forma rotonda, che ha dei setti all'interno, che ha delle calcificazioni all'interno, che ha non è completamente, uso un termine non medico, nera all'interno, noi diciamo anecogena ma nera all'interno. Che non è atipica, insomma, che non è che non è risulta... tipica, che non è considerata una cisti semplice, al che la cisti va indagata. Invito la signora a venire a Rovigo, dove abbiamo la Scuola Nazionale di Ecografia Nefrologica, e direi di queste cose ne gestiamo abbastanza. Però vede che piglio che c'ha il direttore Fiorini. Marketing. Allora, prendo la telefonata. Pronto, buongiorno. Pronto? Pronto, sono Anna di Silea. Buongiorno. Io volevo chiedere un'informazione al dottore perché ho sentito che ha parlato della creatinina. Quest'estate io sono stata molto male perché ho sudato tanto, prendevo degli integratori così, però perché con questo caldo ho sudato moltissimo. Mi sono trovata poi a settembre con la creatinina a 1,24 e il pH neanche a 5. Il mio dottore ha detto: ma avrai bevuto troppo, che ho dovuto bere molto, però le dico che sono stata molto male. Adesso che è più fresco mi sono ripresa bene, mi sono riequilibrata e sto molto meglio, però il dubbio mi è venuto, insomma, questo di farmi vedere almeno da uno specialista. Allora, aspetti un secondo, signora Anna, magari il direttore Fiorini ha bisogno di qualche informazione. Ha bisogno di qualche informazione? Sì, diciamo che sulla base di questi pochi esami è difficile ragionare. Il problema del pH era il pH delle urine o il pH del sangue? Il pH è l'esame completo delle urine, il pH delle urine. Sì, il pH basso, pH 5 è un pH che c'è tutte le volte che lei fa un'attività fisica banale, quindi non è preoccupante un pH 5, anzi le urine devono avere un pH basso, normale è 7, neutro, lei ce l'aveva acido 5, quindi è la normalità avere un pH acido, perché con le urine eliminiamo un sacco di sostanze tra virgolette acide, tipo l'idrogenioni o quant'altro, quindi su questo non prema. Probabilmente lei si è un po' disidratata, se la creatinina mi dice che era aumentata e poi è rientrata, che è una delle cose che succede comunemente quando d'estate si suda molto e non si reintegra abbastanza. Questa è la cosa più banale che mi viene da dirle, ma sulla base delle poche indicazioni che mi ha dato non è facile. Deve rifare magari gli esami per vedere. Non ho nessun altro esame che ho riposto e mi ha forse preoccupato questo, capito? Ringrazio. Grazie alla signora Anna, magari vada al suo medico di famiglia e magari le prescrive un nuovo esame, perché magari si aspetta una differenza di 3-4, un controllo, questo diventa molto importante. 049 49 06 054. Allora, i nostri colleghi della regia ci hanno fatto vedere delle immagini tra il nuovo, tra il vecchio e il nuovo, e soprattutto hanno fatto passare anche quei bidoni celesti che contengono che cosa, Fiorini? Contengono dell'acqua, perché l'emodialisi si fa mettendo in contatto attraverso una membrana semipermeabile il sangue con l'acqua, e il sangue cede tutte le tossine e tutte le sostanze tossiche all'acqua, che viene eliminata attraverso le vie normali di smaltimento delle acque nere. L'acqua viene prodotta dall'acqua di dotta, cioè dall'acqua del rubinetto, e viene trattata con dei sistemi particolari abbastanza complessi, che hanno anche qui visto un importante investimento della nostra azienda per circa 900.000 euro per i 3 sistemi di dialisi di preparazione dell'acqua provinciali, delle 3 dialisi di Adria, Rovigo e Trecenta, e l'acqua che viene prodotta è talmente pura che viene considerata un farmaco, in quanto può essere addirittura infusa in vena ai pazienti, quindi tecnologie eccezionali con investimenti, diciamo, idonei.
importanti. 049 4906 054. Allora, una persona ha dei sintomi, quali possono essere questi sintomi? Passiamoli, diamo delle indicazioni, insomma, pesantezza alle gambe, il gonfiore, perché per ogni parte del nostro corpo, più o meno, no? La testa, il dolore al petto, ma il rene, l'occulto rene. Allora, l'occulto rene diciamo che nella sua estrinsecazione peggiore fa la colica renale. Questo vuol dire che di solito c'è un calcolo e qui è un problema che uno se ne accorge perché è un dolore fortissimo e quindi si va in pronto soccorso e si fanno tutte le terapie del caso. Per quanto riguarda la malattia renale cronica, direi che è più difficile riuscire a scoprirla sulla base dei sintomi e lo scopriamo solo quando i sintomi sono già indicano che qualche cosa è di importante successo, che quindi la malattia è già avanzata. Come diceva giustamente lei, ci possono essere soprattutto le gambe gonfie, ma diciamo una delle prime cose che succede sono gli occhi gonfi al mattino. E la minzione magari che è cambiata? No, la minzione difficilmente cambia. Diciamo che anche il paziente in dialisi può urinare, quindi urinare o non urinare non sempre ci indica problemi renali, perché abbiamo, le dico, pazienti in dialisi che urinano, per cui non è sempre così facile. Indicazioni possono essere occhi gonfi al mattino, gambe gonfie alla sera e urine rosse. Urine rosse o molto scure, concentrate direi di no, con urine rosse cosiddetta lavatura di carne come dicevamo anticamente o urine veramente rosse. Queste però vanno fatte valutare dal medico che poi eventualmente, il medico di medicina generale, che eventualmente si appoggerà a uno specialista nefrologo. Allora 049 49 06 054, noi dobbiamo andare in pubblicità ma non dobbiamo bere solo d'estate ma d'inverno perché continuiamo a sudare sempre, non ce ne accorgiamo mai. Torniamo dopo la pubblicità. Eccoci qui, siamo rientrati con la diretta 049 4906 054. Siamo sempre con Fulvio Fiorini, direttore dell'unità operativa complessa di nefrologia e dialisi dell'US 5 Polesana, e con il nostro Edgardo Contato, ormai dico nostro perché ci conosciamo, direttore sanitario dell'US 5 Polesana. Mi hanno detto i colleghi della regia che c'è una telefonata e noi la prendiamo. Pronto, buongiorno. Sì, pronto, buongiorno a voi tutti e quelli che sono in ascolto. Buongiorno. Prima avete parlato di creatinina, che se va bene quello, i reni si possono considerare a posto, ma anche per malattie rare tipo l'amiloidosi per esempio, questa è una domanda che volevo fare. Un'altra considerazione, perché sto parlando un po' in generale, i medici, seppur anche bravissimi, quando ci sono dei dati tipo un BNP alto a livello cardiaco dicono beh insomma tutto sommato il cuore o l'ecocardio va bene, aspettiamo, non andate a vedere l'origine di determinati esami pur significativi, ma soprattutto non ascoltate i pazienti che vi dicono i disturbi che hanno e poi si aspetta magari di finire in cardiochirurgia, che sarebbe meglio evitare sia per il paziente sia anche per le spese USL sia per i medici. Certo. Allora signora, le faccio dare una risposta, la ringrazio intanto molto. 049 49 06 054. Allora, sa che lei... È una risposta multipla. È una risposta multipla. Prima di tutto appunto questa signora dice ma allora è in presenza di un'altra patologia? Allora, l'amiloidosi intanto non è una patologia causata da rene, è una patologia sistemica, è una patologia che colpisce gli organi, tra cui anche il cuore appunto. Ed è una malattia che può coinvolgere le rene e far peggiorare la funzionalità renale, ma come conseguenza. Quindi direi che se si controlla la malattia amiloidosi anche il danno renale viene controllato, quindi viene sicuramente ritardato o controllato. Per cui la creatinina ci dà un indice di funzionalità renale anche in tutte le malattie secondarie, quindi l'amiloidosi è una di queste. Per quanto riguarda il discorso cardiologico... Ma lei diceva in generale il rapporto con i medici, abbiamo qualche valore sballato, però il medico insomma certe volte dice vabbè tutto nella norma, allora, però dice, ma non magari l'esame non è nella norma ma il compenso clinico è buono, quindi noi abbiamo pazienti che hanno anche 2-3 di creatinina che però tutto sommato dicono come si sente, mi sento bene la risposta, quindi vuol dire che il buono, nonostante i reni funzionino magari al 20%, i pazienti stanno benino. C'è un equilibrio? Diciamo, si riassetta un equilibrio, anche il paziente con un BNP mosso, non è detto che sia un paziente che abbia
un fatto acuto, un fatto intercorrente in Poi atto. sulla questione che ha sollevato la signora, sul anche il costo, mi piace discutere un po' col direttore Contato, perché ho dei dati interessantissimi del Sole 24 Ore, proprio in ambito nefrologico. Però prendo prima la telefonata e poi chiedo ai colleghi della regia se mi preparano il filmato della ecografia, della diagnostica per immagine, che poi dopo commenteremo. Pronto, buongiorno. Pronto? Sì, salve. Io sto seguendo la trasmissione e volevo chiedere al professore, siccome sono stata operata un paio di anni fa di calcolosi renale e mi capita periodicamente di trovarmi sotto i livelli minimi con la ferritina, volevo sapere, siccome prima ho sentito parlare di anemia, è collegabile alla cosa? Volevo sapere questo. Allora, scusa un secondo, dottore, ha bisogno di qualche informazione? No, se ho capito bene, la signora ha la ferritina bassa. Ferritina, sì. Ok. Allora, signora, la ferritina è un esame che, fatto salvo alcune variabili che può avere, presa diciamo, nel suo senso più preciso, mi dà un indice delle sue scorte corporee di ferro. Se lei ha la ferritina bassa è per forza anemica, avrà anche un volume dei globuli rossi più piccolo, che questo è un indice di carenza di ferro, perché dentro i globuli rossi c'è il ferro, che è quello che trasporta poi l'ossigeno dai polmoni ai tessuti per attivare tutto il metabolismo umano. Quindi sicuramente se lei è carente di ferro si dovrebbe far prescrivere dal suo medico di medicina generale del ferro per bocca. Ci sono tante tipologie di ferro, adesso le ultime composizioni che hanno fatto sono sicuramente meno gastrolesive e sicuramente vengono assorbite più facilmente. E anche magari un po' più buone nel sapore, perché sì, ma adesso non guasta mai. Allora, spero di di essere, vedo che siamo utili e questo ci fa sicuramente anche un po' onore, perché abbiamo due eccellenze qui. 049 49 06 054, diceva prima la signora che un po' diceva questi medici che dicono ma nel complesso stai bene, c'è anche il problema del dato economico, cioè il costo diretto annuo del trattamento di un paziente in dialisi che va da un minimo di 30.000 euro a un massimo di 44.000 euro, poi ci sono i costi diretti e indiretti, perché poi si finisce anche sul trapianto, perché il trapianto il primo anno costa 52.000 euro, il secondo anno costa 15.000 euro, cioè dall'analisi che ha fatto il Sole 24 Ore, se si riuscisse a ritardare almeno di 5 anni la progressione del danno renale per il 10% dei soggetti nello stadio dal terzo al quarto e di procrastinare sempre di 5 anni l'invio dei pazienti in dialisi, permetterebbe al sistema sanitario nazionale di risparmiare 2,5 miliardi di euro. Sì. L'ho detta bene, le è piaciuta? Perfetta. Meglio di me. Meglio di chiunque altro. No, voi siete dottori, il discorso calza perfettamente. Il problema è come fare prevenzione. E qui viene buono il concetto di sistema e di rete, per cui il cittadino intanto deve essere informato nel modo giusto. Anche questa trasmissione e queste modalità di dialogo con la comunità sono estremamente importanti e utili per far percepire eventuali situazioni di disagio. L'altro concetto è quello di sensibilizzare quella rete che c'è sul territorio con i medici di medicina generale, che sono il primo contatto con il sistema sanitario, e lì il rapporto tra medico di medicina generale, utente e strutture specialistiche deve essere un tutt'uno, deve essere una filiera che travasa le informazioni, che prende in carico il paziente e lo colloca nel luogo giusto, migliore per quella fase. E poi gli dà anche un'indicazione. E quindi il collocare significa prenderlo in carico, prenderlo in cura, curarlo per quelle che sono le difficoltà di quel momento. Mi piace, non amo molto gli inglesismi, però take care, come suona bene, sì, direttore? Noi veneti, sa, è un po'... Insomma, così, prenderselo sotto braccio e accompagnarlo. E accompagnarlo in questo percorso e indirizzarlo e soprattutto magari andiamo dal nostro medico di base, perché ogni tanto che non facciamo un esame delle urine, un piccolo esame del sangue, facciamoci basta questo... il discorso che faceva prima il dottor Fiorini, una creatinina ti risolve
Il problema comunque ti dà già un'indicazione molto precisa, dopodiché i medici di medicina generale sono anche loro molto attenti a queste cose, soprattutto i nostri del Polesine stiamo sviluppando tutta una serie di sinergie in modo tale da governare quello che è il sistema complessivo, ma non solo qui, sulla cardiopatia, sulle pneumopatie, sulle tutte quelle problematiche che prevedono la scoagulazione del sangue, quindi tutte quelle cronicità, diciamo, e tutte quelle situazioni di prevenzione che devono essere all'attenzione dell'utente, ma gestite nel modo giusto. Anche perché ricordiamo le malattie croniche, ad esempio quelle renali, saranno in ascesa, pronto si calcola di un 17-20% nei prossimi 10 anni, come poi anche tantissime altre patologie emergenti. Io prendo la telefonata. Pronto, buongiorno. Pronto, io sento che c'è. Sì. Eccoci, buongiorno. Sì, buongiorno, sono Luciano da Roccane. Allora, io volevo chiedere una cosa riguardo ai calcoli renali. Non so se rientrano nelle malattie renali. Essendo stato operato 2 volte per calcolosi e con conseguente sistemazione di uno stent urinario, è molto doloroso, che provoca delle coliche tremende, continue, se c'è un'alternativa a questo sistema che si deve tenere per mesi dopo aver subito l'intervento. Professore, ha bisogno di qualche indicazione? Scusi signore, il signor Luciano, un secondo, ha bisogno di qualche informazione da Luciano? No, Luciano, è stato molto chiaro. Allora, riagganci, così diamo il tempo anche agli altri di fare il numero e ecco la risposta, Luciano. Beh, intanto purtroppo gli stent sono indispensabili perché nel momento in cui lei fa o una litotrissia, cioè un bombardamento del calcolo che viene sbriciolato, soprattutto in questo caso, si creano dei piccoli frammenti che devono essere eliminati. Se non mettiamo uno stent, purtroppo gli frammenti si incuneiano in uretere e creano la colica. Lo stent in uretere dà dei problemi sicuramente, che può puntare, eccetera. Lì va un po' a fortuna, ci sono tante tipologie di stent, c'è anche la manualità dell'operatore, quindi la cosa che invito a fare al paziente, al signor Luciano, è di fare prevenzione. La prevenzione passa tra un'analisi della tipologia di calcolo, quindi sapere che cosa è bene non mangiare, bere tantissima acqua, le linee guida, la letteratura dice di bere almeno, lo so che è tanto, 3,5 litri di acqua iposodica, acqua oligominerale cosiddetta, al giorno, e poi eventualmente, se i calcoli sono di una certa tipologia, assumere in quantità idonea certi sali che possono compensare la caduta, la precipitazione dei sali. Quindi la cosa principale da fare è prevenzione, evitare che i calcoli si formino. Allora, queste sono le indicazioni. Dopo la pubblicità noi torniamo, vediamo questa ecografia e anche l'alimentazione ha un ruolo fondamentale, ce lo dice l'Organizzazione Mondiale della Sanità, ce lo dicono tutti. 049 49 06 054, torniamo dopo la pubblicità. Eccoci qui, siamo tornati in diretta 049 4906 054. Avete dei dubbi, delle perplessità, degli asterischi che non vi tornano sugli esami che avete fatto un intervento, insomma volete saperne di più, i nostri esperti sono a disposizione, che comunque i nostri esperti anche durante la pubblicità ancora pensano ancora di più su come fare prevenzione, che diventa una cosa fondamentale. Allora, Edgardo Contato, quindi questi investimenti sono investimenti importanti, abbiamo visto una vecchia dialisi, una nuova dialisi, la strumentazione, l'obiettivo di portare il paziente a domicilio, cioè nella propria casa, però c'è quel quid in più, e quel quid in più è dire le persone che devono sottoporsi a dialisi in attesa di un trapianto vanno anche in vacanza. E allora voi avete avuto un bel tourbillon di turisti in un certo senso, sì, particolari. Noi ogni anno cerchiamo, siccome i dializzati hanno lo stesso diritto degli altri cittadini, e noi essendo un territorio che comunque, come tanti altri posti nel Veneto, hanno la possibilità di ospitare turisti, Albarella, Rosolina, così, cerchiamo di garantire anche queste persone offrendo la dialisi durante il periodo del soggiorno in queste località. Attiviamo dei percorsi particolari, vicini soprattutto
a dove ci sono queste località, nella struttura di Adria in particolare, che è la più vicina a ad Albarella e a Rosolina. Organizziamo delle sedute di dialisi aggiuntiva con il nostro personale in modo tale che queste persone possano fruire sia delle, diciamo, amenità del posto che anche della qualità. Anche un senso di rilassatezza, di certezza, no? Cioè, per andare in una località. È quello che deve fare il servizio sanitario, cioè dare garanzie e sicurezza ai propri cittadini in qualunque condizione in cui si trovano. Queste persone che hanno già un problema importante nella loro vita non devono essere ulteriormente limitati nel loro modo di agire. Questo mi sembra sia un modo civile per dare una risposta alle nostre comunità. Senta, allora, il vostro è diventato un reparto d'eccellenza, perché ricordiamo c'è siete la quinta scuola a livello nazionale, però voi siete ben strutturati, avete 16 posti letto a Santa Maria della Misericordia, 14 ad Adria, 6 a San Luca di Trecenta, poi avete in cura, insomma, più o meno adesso un dato in più, 110 quelli sottoposti a dialisi, 120 quelli sottoposti a trapianto di rene, e avete un trend comunque in crescita rispetto a 10 anni fa. State puntando anche molto su questo? Perché... No, noi abbiamo 45 persone che normalmente tutti gli anni accusano questo problema e noi ce ne dobbiamo prendere carico, e questi servizi sono tarati, quindi l'incidenza di questa patologia è sulla nostra popolazione di 45 unità all'anno. Mediamente in carico abbiamo 132 persone che trovano collocazione il più vicino possibile al loro luogo di residenza, quindi la nostra provincia è una provincia lunga e stretta, quindi l'avere le 3 dialisi è giocoforza una risposta adeguata alla nostra popolazione, quindi l'ospedale di Trecenta con le sue strutture, l'ospedale di Rovigo come hub dove appunto abbiamo la scuola, e chiederei poi anche certamente, adesso andiamo a vedere, al collega di dare alcune indicazioni di questo, perché è una di quelle eccellenze di cui noi anche andiamo orgogliosi. Adria, proprio anche per la connotazione geografica e la sua vicinanza, oltre al bacino d'utenza, anche ha delle opportunità di svago e di ferie per la popolazione. Quindi questa è la risposta che diamo strutturalmente. Poi, da un punto di vista qualitativo, ci siamo adeguati a degli standard civili, direi, e stiamo puntando a portare a casa le persone questo tipo di servizio. Avete già una ventina? Abbiamo una quindicina di dialisi peritoneali, ma questo sarà l'obiettivo dei prossimi anni. Quest'anno l'abbiamo investito molto nell'adeguare le strutture, perché questa è una cosa veramente prioritaria. Il prossimo anno l'obiettivo nostro sarà quello di incentivare l'emodialisi e la dialisi peritoneale, quindi a casa della gente, utilizzando quello che la tecnologia ci offre, anche magari la telemedicina, la possibilità di avere degli strumenti che ci consentono di gestire il paziente anche con l'uso magari di uno smartphone, un'applicazione. Stiamo valutando delle soluzioni con dei totem dove il paziente ha anche la percezione di essere seguito a distanza, perciò stiamo facendo una serie di valutazioni. Siete lì che lavorate, pensate, sì, ma e trovate una soluzione. Come abbiamo avuto più volte di dire in questa trasmissione, la sanità è uno dei settori che hanno più alta innovazione e ricerca. E avete anche tanta brava gente che lo fa proprio con lo spirito, insomma, del mestiere, dell'aiutare il prossimo. Allora, ricordiamo, come ha detto il nostro direttore, 59 pazienti, 45-59 pazienti, 50 pazienti ogni anno, la media regionale di 800 pazienti, ci sono 400.000 soggetti nella nostra regione che soffrono di funzione renale ridotta. Ci siamo spostati in un settore che è quello della diagnostica per immagine. Fiorini, che cosa stiamo vedendo intanto adesso? Allora, stiamo vedendo in basso, un pochettino spostato a destra del monitor, un rene e sopra una cisti. Quella che è una cisti, in questo caso è una cisti non tipica, una cisti atipica, perché all'interno della cisti possiamo vedere che c'è qualche cosa. Questo qualche cosa viene magnificato, viene aumentato nella sua possibilità di essere valutato dalla ecografia col contrasto. Il contrasto ecografico è completamente diverso dal contrasto radiologico, non ha praticamente nessun tipo di controindicazione assoluta e permette di differenziare, potendo anche così spiegare meglio alla signora che ha chiamato prima
per quanto riguarda una cisti. Questa è una cisti che non è una cisti semplice, è una cisti tumorale, è una cisti che va tolta a prescindere, perché non possiamo diagnosticare se sia una cisti con un tumore benigno o maligno. Sicuramente è una lesione solida in parte e va sicuramente tolta. Al paziente è stata tolta la cisti, era un carcinoma, quindi una neoplasia maligna, al paziente adesso sta benissimo, lo controlliamo. Quindi questa è una diagnostica ecografica che non ha praticamente radiazioni, è priva di problemi e si fa l'esame dura 4 minuti e la diagnosi si fa rapidissimamente. Bisogna anche saperla fare la diagnosi, professore. Insomma, perché poi non lo volete dire, ma c'è quella bellissima immagine della scuola nazionale che vi fa onore, perché insomma, essere una delle 5 scuole a livello nazionale vuol dire che la gente anche insomma, può con certezza andare, recarsi, e tanti anche tutti i colleghi imparano, perché poi bisogna anche imparare a fare le cose. Senta, voi nel Polesine dicevate anche, si diceva appunto l'insufficienza renale, diciamo colpisce circa 25.000 unità, sono comunque tante, e volevamo anche dare delle indicazioni, perché abbiamo appena sfiorato anche la questione alimentazione, che è alla base. Il sale, questo sale che insomma, odiamo, amiamo, cosa davvero fa molto male ai nostri reni. Anche l'antibiotico, questo lo sappiamo, tanto anche, anzi delle volte grazie all'antibiotico però si scopre di avere dei problemi. Le cose che fanno male ai reni sono tante, e mangiare con poco sale è una buona abitudine. Non tutti i pazienti che mangiano salato diventano ipertesi, perché ci sono delle variabili genetiche a questo proposito, quindi in ogni caso mangiare non aggiungendo sale raffinato, sale da cucina, è una buona abitudine, perché in quello che consumiamo c'è tutto il sale che ci serve, tutti i sali che ci servono se abbiamo un'alimentazione normale sono già presenti negli alimenti. Una cosa che fa malissimo al rene è non bere, perché l'organismo si disidrata e il rene concentra tutto quello che elimina, massimalizzando la capacità di precipitazione all'interno del rene con tutte le cause conseguenti. E poi fare attenzione ai farmaci, non abusare di antibiotici, perché molti vengono eliminati attraverso il rene, possono creare problemi al rene, nel senso far peggiorare la funzionalità renale. Ci sono antibiotici che sono nefrotossici per definizione, e non usare certe tipologie di farmaci in certe situazioni, avere cognizione che se si ha una malattia renale bisogna fare attenzione a certe cose, quindi rivolgersi al medico di medicina generale, che eventualmente in casi che riterrà opportuno invierà il paziente al nefrologo specialista. Queste sono state le indicazioni del direttore dell'unità operativa complessa di nefrologia e dialisi dell'U5 Polesana, Fulvio Fiorini. Allora, io ringrazio davvero tutti coloro che ci hanno chiamato, chi ci ha guardato, chi ci guarderà in replica, chi ci ha guardato in streaming, e ringrazio davvero molto Edgardo Contatto, direttore sanitario dell'U5 Polesana, per essere stato con noi, per averci dato queste informazioni e anche per insomma portare avanti questa scuola, questo pensiero di grande rinnovamento, che non è una cosa da poco. Sia utile. Ecco, e ringrazio ancora una volta Fulvio Fiorini, direttore dell'unità operativa complessa di nefrologia e dialisi dell'U5 Polesana. Noi come sempre ritorniamo domani. Arrivederci. Arrivederci, grazie. Arrivederci.